dedicato ai nostri carissimi fan che vengono a seguirci praticamente sempre. Questa sera è l'occasione giusta e buona non solo di fare della beneficenza, come vi ha anticipato Gabriella, Serge all'inizio del concerto, era l'occasione anche per presentarvi finalmente il nostro CD, ma era che più che un CD è un cofanetto, un EP, ma vabbè, di quello ne abbiamo già straparlato. Ma questa era l'occasione buona soprattutto per presentarvi qualcosa di nuovo, dato che eravamo da un po' fermi. Al violinista, certo, magari ce ne sono in tutti i colori. Ma come abbiamo detto ai nostri fan un mesetto fa, quando abbiamo organizzato una cena tra di noi, era l'occasione giusta per presentare anche delle canzoni nuove. 2 per la precisione, e una è quella che andiamo a suonare proprio adesso. È una canzone che io avevo in cantiere da parecchissimo tempo, ma non c'era mai stata occasione di farla, di portarla a termine. E finalmente è arrivato il momento buono con l'arrivo di Matteo, che la band si è sistemata, abbiamo trovato la quadra della band, una quadra squadrata con 10 carte. Ma c'è. La canzone che volevo scrivere descrive il mio modo di vedere un personaggio che girava qui per Luino un po' di tempo fa ormai. Un personaggio che io, se ci penso, non l'ho mai visto probabilmente, ma si è formata una sua immagine nella mia testa, perché la nostra memoria funziona un po' così. Tutto quello che gran parte di quello che ci ricordiamo della nostra infanzia non l'abbiamo mai visto. Sono i racconti della gente a fare le immagini che noi crediamo di aver visto. E con tutti i racconti dei miei fratelli maggiori, miei cugini e quant'altro, si è formata la figura di questo personaggio che girava qui, tra le aiuole di Luino e non solo, con un paio di pantaloni mimetici, una canottiera bianca e un gilet catarinfrangente. Questa è l'idea che mi sono fatta di questo personaggio. Era un personaggio un po' fuori di testa, dove le bombe a mano, i colpi di fucile scoppiavano solo nella sua testa, ma provava a spararli anche in giro, proprio lo vedevate rotolare in giro, sparare e fare questo e quant'altro. E lui si chiamava Rambo. Ma la cosa che... non so se qualcuno se lo ricorda, magari c'è qualcuno che lo conosceva anche meglio di me. Ma io era di Cremenaga? Dopo facciamo delle indagini. Io non sono un giornalista e studiavo anche, quindi non posso permettermi di fare chissà quali incredibili giri per indagare su Rambo. Quindi ho chiesto un po' in giro ancora ai miei cugini e ai fratelli di ricostruire un po' questo personaggio. La cosa che mi ha lasciato veramente di sasso, non solo che la gente non sapesse perché lui fosse finito in quel modo, ma nessuno delle persone a cui ho chiesto qualcosa di Rambo ha saputo dirmi quale fosse il suo vero nome.